Carta geografica Carta geografica Carta geografica Carta geografica La minestra La minestra La minestra Uso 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 Camicia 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 Viso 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 Fino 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 Cugino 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 Lotto Lotto Bere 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 Nuo Nuovo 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 Carta geografica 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 viso fino fino cugino cugino lotto lotto bere bere nuovo nuovo moneta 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 maglione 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 pensare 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 pochi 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 dispessore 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 fatto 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 nube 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 potrebbe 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 volontà volontà moneta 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 maglione maglione pensare pensare pochi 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 dispessore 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 fatto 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 nube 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 davanti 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 potrebbe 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 volontà volontà damm r italiana promesse e ma di tavola e od od ESCURSIONI A PIEDI PRESTO VACANZA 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 CAPPELLO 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 ZIO ZIO CERBO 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 ADERIRE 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 FORCHETTA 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 Escursioni a piedi Presto Presto Vacanza Vacanza Cappello Cappello Zio Zio Cervo Cervo Aderire Aderire Forchetta Forchetta Terra Terra Prendere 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 Hamburger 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 io toccare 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 cane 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 suono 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 vicino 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 alcuni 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 i soldi i soldi i soldi i soldi morbido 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 prendere prendere hamburger hamburger io toccare toccare cane cane suono suono vicino vicino alcuni alcuni i soldi i soldi morbido passaggio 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 cartello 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 piace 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 spiagge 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 solo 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 posto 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 te te luce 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 passaggio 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 uomo p sc luce t luce luce tè luce angolo speranza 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 luna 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 banana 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 isola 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 ascolta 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 porta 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 stesso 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 formaggio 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 tenere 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 stagione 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 speranza speranza luna luna banana banana isola isola ascolta ascolta porta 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 stesso stesso formaggio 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 tenere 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 stagione stagione penna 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 hotel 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 razzo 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 animale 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 imparare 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 barca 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 Pazzo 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 Tempo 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 Pollo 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 Parete Parete Penna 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 Hotel Hotel Razzo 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 Animale Animale Imparare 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 Barca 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 Pazzo Pazzo Tempo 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 Pollo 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 Parete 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 Stazione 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 Volere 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 Gamba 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 Arrivo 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 La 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 Tazza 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 Lampada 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 Tirare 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 Amore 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 Mela Stazione Stazione Volere Volere Gamba Gamba Arrivo Arrivo La La Tazza Tazza Lampada Lampada Tirare Tirare Amore Amore Mela Mela Largo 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 Gonna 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 Vero Vero Persone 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 Le scale Le scale Le scale Le scale Le scale Le scale Television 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 Spalla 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 Ospedale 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 Immagine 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 Largo Largo Gonna Gonna Vero Vero Persone Persone Le scale Le scale Conservare Conservare Televisione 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 Spalla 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 Ospedale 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 Immagine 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 Leggere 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 Astuccio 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 Fresco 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 Contare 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 Spiacente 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 adesso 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 primavera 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 manifesto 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 finestra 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 montagna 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 leggere leggere astuccio fresco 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 contare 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 spiacente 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 adesso adesso primavera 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 manifesto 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 finestra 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 montagna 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 piscina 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 mese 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 tempesta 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 perdono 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 pagina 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 viaggio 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 pecora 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 radio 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 succo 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 sorriso sorriso sorridere sorriso sorridere sorriso sorridere sorridere Piscina Piscina Mese Mese Tempesta Tempesta Perdono Perdono Pagina Pagina Viaggio Pecora Pecora Radio Radio Succo Sorriso Sorridere Sorriso Sorridere Uva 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 Insegnare Insegnare Dollar Dollar A buon mercato A buon mercato A buon mercato Uvo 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 Uovo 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 Odiare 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 Tra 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 Bruciare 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 Uva Uva Insegnare Insegnare Mondo Mondo Dollaro Dollaro A buon mercato A buon mercato Arrendere Arrendere Uovo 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 bruciare mattina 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 vendere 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 se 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 affamato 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 mattina mattina vendere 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 se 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 scemo guanto candela diapositiva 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 nord nord modificare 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 arcobaleno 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 facile facile melone melone scemo scemo guanto guanto candela candela diapositiva diapositiva nord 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 orologio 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 modificare modificare arcobaleno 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 compleanno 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 cibo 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 impaurito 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 copia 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 pesante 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 musica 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 buco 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 fermare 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 non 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 oggi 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 compleanno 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 cibo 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 impaurito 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 copia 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 Pesante Pesante Musica Musica Buco Buco Fermare Non Non Oggi Oggi Righello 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 Bambino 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 Carta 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 Ciao, dolce, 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 poi, poi. Poi, tenda, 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 sì, sì. Sì, sì. Righello, righello. Bambino, bambino. Carta, carta, patata, patata. Fragola, fragola. Ciao, ciao. Dolce, dolce, dolce. Poi, poi. Tenda, tenda. Sì. Sì. Magro. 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 Albero. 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 commodities S costume. Scorso. Scorso. Sangamo. Fumo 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 Acqua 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 Ponte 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 Francobollo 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 Cittadina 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 Metropolitana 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 Cielo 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 Magro Magro Albero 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 Scorso Scorso Fumo Fimo Fumo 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 francobollo cittadina metropolitana cielo cielo tigre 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 bacchette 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 sognare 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 piangere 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 famiglia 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 caldo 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 Calendario Labbro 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 Tigre Tigre Bacchette Bacchette Sognare Sognare Piangere Piangere Famiglia Famiglia Caldo Caldo Rompere Rompere Provare Provare Calendario Calendario Labbro Labbro Impostato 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 Grazie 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 Presente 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 Film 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 Scarba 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 Scarpa Tempo meteorologico Tempo meteorologico Tempo meteorologico Tempo meteorologico Madre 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 Restare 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 Stampare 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 Dio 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 Impostato Impostato Grazie Grazie Presente Presente Film Scarp Scarp Tempo meteorologico Madre Madre Restare Restare Stampare Stampare Dio Dio Costruire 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 Inverno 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 Il giro Il giro Il giro Il giro Il giro Freddo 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 Il giro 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 Burro Che cosa? Che cosa? Che cosa? Che cosa? Scuola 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 Torta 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 Costruire Costruire Inverno Inverno Il giro Il giro Freddo Freddo Biblioteca Biblioteca Lago Lago Burro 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 Che cosa? Che cosa? Scuola Scuola Torta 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 Giocattolo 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 Cancello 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 Uccidere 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 Fissare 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 Altro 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 mucca bocca dopo roccia rocce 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 noi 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 giocattolo cancello cancello uccidere uccidere figlio figlio fissare fissare altro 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 bocca bocca rocce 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 noi noi spazzola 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 via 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 raccontare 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 Ciotola Pioggia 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 Storia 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 Vincere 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 Letto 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 Cavallo Spazzola Spazzola Via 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 Raccontare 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 Storia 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 Vincere Storia Storia cavallo cavallo di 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 grigio grigio data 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 Treno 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 Sposare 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 Chiamata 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 Cucchiaio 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 Pazzinare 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 Divertimento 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 Fra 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 D D D Grigio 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 Data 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 Treno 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 Sposare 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 Chiamata Chiamata Cucchiaio Cucchiaio Pazzinare Pazzinare Divertimento Divertimento Fra Fra Due volte Due volte Due volte Motore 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 Uomo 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 Aperto Tavola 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 Con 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 Lui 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 Cosa Cosa Centinaio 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 Tavola Lui Centinaio Cosa Centinaio Krause piccolo aperto aperto tavola tavola con con lui lui cosa cosa centinaio centinaio pulsante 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 bicicletta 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 Chiesa. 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 Metà. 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 Mossa. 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 Telecamera. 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 Arrabbiato. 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 Gioco. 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 Sera. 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 Pulsante. Pulsante. Metro. Metro. Contro, bicicletta, bicicletta, chiesa, chiesa, metà, metà, mossa. Mossa, telecamera, telecamera, arrabbiato, arrabbiato, gioco, gioco. Sera, sera. Silenzioso. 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 Stella. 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 Scimmia. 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 fortunato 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 est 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 foglio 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 fiore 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 orso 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 punto Punto. Dietro a. Dietro a. Dietro a. Dietro a. Silenzioso. Silenzioso. Stella. Stella. Scimmia. Scimmia. Fortunato. Fortunato. Est. Est. Foglio. Foglio. Fiore. Fiore. Orso. Orso. Punto. Punto. Dietro a. Dietro a. Collina. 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 Dritto. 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 Ma. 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 Domanda. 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 Squadra. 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 Chiave. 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 Eccellente. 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 Mangiare. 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 Prima. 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 Prima Pantaloni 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 Collina Collina Dritto Ma Ma Domanda Domanda Squadra Squadra Chiave Chiave Eccellente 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 Pantaloni Cantare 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 Braccio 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 Pomeriggio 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 Camion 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 Seguire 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 Pesce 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 Calzino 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 Asciutto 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 Classe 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 Indietro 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 Cantare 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 Braccio Braccio Pomeriggio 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 Camion Camion Seguire Seguire Pesce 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 Classe Indietro Indietro Occupato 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 Luminosa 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 Sempre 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 Una Volta Una Volta Una Volta Una Volta Calcio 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 Corso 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 Gettare Gettare Getare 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 Padre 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 Partire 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 Sorpresa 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 Occupato Occupato Luminosa Luminosa Sempre Sempre Una volta Una volta Calcio Calcio Corso Corso Gettare Gettare Padre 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 Partire Partire Sorpresa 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 Pusto Sedere Pusto Sedere Pusto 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 Sedere Pusto Sedere Numero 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 Inizio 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 Ragazzo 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 Sfinire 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 Olio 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 Sud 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 Interruttore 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 Pusto sedere Pusto sedere Numero Numero Inizio Inizio Ragazzo Ragazzo Volare Volare Finire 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 Aeroporto Aeroporto Olio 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 Sud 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 Interruttore Interruttore Piano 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 Dente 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 come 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 cura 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 giro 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 perdere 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 accanto accanto autunno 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 problema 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 notte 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 pieno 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 dente dente come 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 cura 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 giro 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 perdere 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 accanto Accanto Autunno Autunno Problema Problema Notte Notte Gruppo musicale Gruppo musicale Gruppo musicale Ombrello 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 Ottenere Amico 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 Strada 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 Gruppo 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 Raccogliere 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 Argento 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 Sabbia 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 Capire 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 Gruppo musicale Gruppo musicale Ombrello Ombrello Ottenere Ottenere Amico Amico Strada Strada Gruppo Gruppo Raccogliere Raccogliere Argento Argento Sabbia Sabbia Capire Capire Scalata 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 Parco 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 Rosso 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 Redal Dove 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 Sedersi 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 Abiti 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 Sopra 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 Scalata Scalata Nastro Nastro Parco Parco Rosso Rosso A partire dal A partire dal Dove Dove Sedersi Sedersi Lezione Lezione Abiti Abiti Sopra Nazione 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 Ragazza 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 Mucca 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 Piatto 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 Pino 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 Pio P Aaah Sia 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 Si Sia Mercato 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 Nazione Nazione Ragazza Mucca Mucca Sillabare Piatto Piatto Compagna di classe Compagna di classe Pino Pino Povimento Povimento Sia Sia Mercato Mercato Condurre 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 Giovene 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 Incontrare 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 Alluno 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 all'uno campana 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 ricorda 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 il prossimo il prossimo il prossimo il prossimo bastone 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 in ritardo in ritardo in ritardo in ritardo quello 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 condurre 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 giovane giovane incontrare incontrare all'uno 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 campana campana ricorda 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 il prossimo il prossimo bastone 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 in ritardo in ritardo in ritardo quello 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 camera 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 stasera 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 Collo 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 Malato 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 Violino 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 So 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 Ufficio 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 Nave Bandiera Aria Aria Camera Stasera Collo Collo Malato Violino Violino So So Ufficio Ufficio Nave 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 Bandiera Bandiera Aria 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 Taglia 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 la neve maiale maiale bottiglia giocare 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 paio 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 lavoro cuore mille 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 azienda agricola azienda agricola Azienda agricola Taglia Taglia La neve La neve Maiale Maiale Bottiglia Giocare Paio Lavoro Lavoro Cuore Cuore Mille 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 Azienda agricola Azienda agricola Nascondere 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 Battere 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 Piaghe. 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 Studia. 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 Contento. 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 Eccitare. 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 Frutta. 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 Come. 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 Cucina. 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 Crema. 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 Nascondere. Nascondere. Battere. Battere. Piede. Piede. Studia. Studia. Contento. Contento. Eccitare. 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 Frutta. Frutta. Come Come Cucina Cucina Crema Crema Donna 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 Giunghila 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 Permittere PEMEettere Permittere Permittere lento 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 venire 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 essere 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 addio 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 chi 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 aspettare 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 questo donna donna giungla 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 permettere permettere lento lento venire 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 essere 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 venire addio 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 chi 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 aspettare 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 questo questo pronto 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 lento ovest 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 estate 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 chiuso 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 ala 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 acquistare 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 specchio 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 Età Meravigliarsi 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 Gatto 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 Pronto Ovest Ovest Estate Estate Chiuso Chiuso Aala Acquistare Acquistare Specchio Specchio Età Età Meravigliarsi Meravigliarsi Gatto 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 Insalata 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 Mai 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 Viveri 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 Nota Famoso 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 Banca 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 berretto camminare camminare insalata mai vivere nota nota famoso qui qui banca ripetere ripetere berretto camminare camminare biglietto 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 orecchio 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 re modello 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 lette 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 pulito ridere stanco stanco festa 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 sapone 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 biglietto biglietto orecchio orecchio re re modello modello lettera lettera pulito pulito ridere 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 stanco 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 sapone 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 sinistra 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 male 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 indice Modelo vestito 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 Così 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 Combattimento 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 perra spesso spesso matita matita appena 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 avere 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 sinistra sinistra male male vestito vestito così così combattimento combattimento per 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 spesso spesso matita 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 appena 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 avere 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 opportunità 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 velocità Velocità. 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 Chitarra. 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 Borsa. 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 Dare. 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 Mettere. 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 vento sporco scusa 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 naso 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 opportunità opportunità velocità velocità chitarra chitarra borsa dare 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 mettere mettere vento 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 sporco sporco scusa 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 naso naso inviare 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 Mezzo. Molti. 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 Oro. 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 Minuto. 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 Correre. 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 Superiore. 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 Molto. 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 Sentire. Sentire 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 Mostrare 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 Inviare Inviare Mezzo Mezzo Molti Molti Oro Minuto Minuto Correre Correre Superiore Superiore Molto Molto Sentire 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 Mostrare Mostrare Dire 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 Svegliare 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 corto prima colazione prima colazione prima colazione sale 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 carne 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 inchiostro fuoco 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 nome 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 dire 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 svegliare svegliare regina regina corto corto prima colazione prima colazione sale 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 carne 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 il svegliare fedele In, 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 occhio, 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 occhio. Dizionario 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 Giorno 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 Lato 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 Scrivonia Abbastanza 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 Occhio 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 Dizionario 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 Lato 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 Abbastanza Abbastanza TURNO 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 Indirizzo Lato Indirizzo Diston Indirizzo Tanto? Menzogna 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 Benvenuto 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 Al di sopra di Al di sopra di Al di sopra di Al di sopra di Forma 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 Rumore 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 Giardino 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 Comporre Comporre Dito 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 Tanto Tanto Menzogna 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 Benvenuto Benvenuto Bine Al di sopra di Sungurne È una bambina Sulle dazu pattugna Rumore Rumore Giardino Giardino Comporre Comporre Dito Dito Aiuto Grido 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 Pasto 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 Telefono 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 Signore Signore Scrivi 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 Panchina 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 Pericoloso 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 Godere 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 Piazza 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 Aiuto Aiuto Grido Grido Pasto Pasto Telefono Telefono Signore Signore Scrivi Scrivi Panchina Panchina Pericoloso Pericoloso Godere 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 Piazza Piazza Noccia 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 Città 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 Ciena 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 Cravatta Nonna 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 copertina copertina notizia riposo milione milione quando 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 doccia doccia città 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 cravatta cravatta nonna nonna copertina copertina notizia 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 riposo riposo milione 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 quando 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 figlia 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 tu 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 ricco ricco nero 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 tasca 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 medico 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 uccello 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 giù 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 sciopero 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 Accadere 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 Figlie Figlie Tu Tu Ricco Ricco Nero Tasca Tasca Medico Medico Uccello Uccello Giù Giù Sciopero Sciopero Accadere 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 Bisogno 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 Verde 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 Taglio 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 Autobus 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 Fratello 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 Forte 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 Tutti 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 Pratica Pratica Bisogno Bisogno Triste Triste Verdi Verde Aereo Aereo Taglio Taglio Autobus Fratello Fratello Forte Tutti Tutti Pratica Pratica Tempio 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 Stretto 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 Sorella Pranzo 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 Cucinare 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 Eserci Esercizio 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 Palla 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 Vapore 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 Tiro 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 Catturare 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 Tempio Tempio Stretto Stretto Sorella Sorella Pranzo Pranzo Cucinare Cucinare Esercizio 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 Palla Palla Vapore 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 Tiro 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 Catturare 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 Parlare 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 Spazio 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 Ogni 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 Coltello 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 Domani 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 Insieme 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 Bellissimo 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 Parola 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 Dormire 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 Atto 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 Parlare Parlare Spazio Spazio Ogni Ogni Coltello Coltello Domani Domani Insieme Insieme Bellissimo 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 Parola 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 Dormire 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 Atto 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 In Giro In Giro In Giro In Giro In Giro Cestino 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 Delfino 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 Capelli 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 blu cerchio pace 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 marzo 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 sbagliato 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 strano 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 in giro in giro in giro cestino cestino delfino capelli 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 blu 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 cerchio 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 pace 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 marzo marzo sbagliato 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 strano strano colore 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 morto morto alto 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 settimana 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 negozio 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 taxi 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 Diventare Tamburo Tamburo A ritorno A ritorno A ritorno Pionoforte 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 Colore Colore Morto Morto Alto Alto Settimana Settimana Negozio Negozio Taxi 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 Diventare Diventare Tamburo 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 A ritorno A ritorno A ritorno Pionoforte Pionoforte E E E E E E Fretta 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 Sicuro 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 Indossare Indossare Pietra Piedra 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 Appartamento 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 Ligna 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 Vecchio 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 Pomodoro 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 E E Fretta Fretta Sicuro Sicuro Indossare Indossare Piedra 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 Ieri Ieri Appartamento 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 Piedra Pomodoro Diario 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 Pane Pane Qualunque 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 quale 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 caffè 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 odore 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 presto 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 conoscere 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 leone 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 lavaggio diario diario pane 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 qualunque qualunque quale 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 caffè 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 odore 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 presto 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 Conoscere Leone Lavaggio Simpatico Trascorrere Trascorrere Supermercato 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 Veloce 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 Infermiera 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 Nel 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 Sedia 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 Fiume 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 Squillare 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 Maniglia Simpatico Simpatico Trascorrere Trascorrere Supermercato Supermercato Veloce Veloce Infermiera Infermiera Nel Nel Sedia Sedia Fiume Fiume Squillare Squillare Maniglia Maniglia Sala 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 Introdurre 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 Attraversare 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 verdura cappotto cappotto disco assetato assetato perdere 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 casa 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 piano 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 sala sala introdurre introdurre attraversare attraversare verdura cappotto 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 disco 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 assetato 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 perdere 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 modo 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 su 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 po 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 povero erba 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 ora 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 ginocchio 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 morire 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 dipingere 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 il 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 poco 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 modo modo sole sole povero povero erba erba ora ora ginocchio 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 morire morire dipingere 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 il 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 poco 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 pilota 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 lungo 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 giusto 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 pure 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 libero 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 dimenticare dimenticare Dimenticare, dimenticare, fare, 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 riempire. Riempire, riempire, riempire. Pezzo, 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 pezzo. Grasso, grasso, grasso. Grasso, pilota. Pilota. Lungo. Lungo. Giusto. Giusto. Pure. Pure. Libro. Libro. Dimenticare. Dimenticare. Fare. Fare. Riempire. Riempire. Pezzo. Pezzo. Grasso. Grasso. Bagnato. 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 Trasportare. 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 Soffitto. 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 Rosa. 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 Esempio. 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 Debole. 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 Riso. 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 Fino a. Fino a. Fino a. Fino a. Vedere. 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 Perno. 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 Bagnato. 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 Trasportare. Trasportare. Soffitto. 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 Debole. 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 Riso. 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 Pagare. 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 Deve. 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 Guerra. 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 Gallina. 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 Servizio. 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 Elenco. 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 Scatola. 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 Guarda. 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 Bella. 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 Latte. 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 Deve. Pagare. Pagare. Deve. Deve. Guerra Guerra Gallina Gallina Servizio Servizio Elenco Scatola Guarda Bella Bella Latte Latte Difficile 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 Vuoto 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 Grande Grande In profondità In profondità In profondità In profondità In profondità Destra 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 Buio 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 Bicchiere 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 Notare Fa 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 Difficile Difficile Vuoto Vuoto Grande Grande In profondità In profondità Su Su Destra Destra Buio Buio Bicchiere Bicchiere Notare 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 Fa Fa Rotolo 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 Hanedra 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 Danca Danca Danza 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 Marrone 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 ancora mano mano ghiaccio ghiaccio capo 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 saltare saltare rotolo rotolo hanadra danza marrone marrone ancora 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 mano mano ghiaccio ghiaccio capo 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 a a a saltare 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 centro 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 crescere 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 bene basso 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 tavolo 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 Importa Genere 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 Gusto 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 Giallo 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 Attraverso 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 Centro Centro Crescere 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 Bene Bene Basso Basso Tavolo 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 Importa Importa Genere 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 attraverso attraverso lei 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 villaggio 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 signora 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 risposta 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 guidare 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 cho guidare chiedere chi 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 o o o o corpo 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 soffio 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 gratuito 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 lei lei villaggio villaggio signora signora risposta risposta guidare guidare chiedere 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 o o o corpo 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 soffio soffio gratuito gratuito può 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 sì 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 fine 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 solito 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 lontano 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 belloncino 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 foglia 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 polizia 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 può Può, può, si, si, fine, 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 solito, solito. Caramella, caramella, hanno, hanno, lontano, lontano, palloncino, palloncino, foglia, foglia, polizia, polizia, genitore, genitore, genitore. Tetto, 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 tetto. Stupido, stupido, stupido. Lieto. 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 Punto. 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 Bianca. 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 Campo. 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 Tufa. Stufa. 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 Piacere Zucchero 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 Genitore Genitore Tetto Tetto Stupido Stupido Lieto Lieto Punto Punto Bianca Bianca Campo Campo Stufa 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 Piacere Piacere Zucchero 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 Memorizzare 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 Bagno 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 Portare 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 mare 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 tubo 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 trova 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 arancia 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 tubo flessibile tubo flessibile memorizzare memorizzare pianta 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 bagno bagno disegnare disegnare portare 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 mare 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 tubo tubo trova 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 arancia arancia o il no Grazie a tutti.